Treviso ha segnato la storia non soltanto del Veneto ma anche dell'Italia nei rapporti con l'NBA, non solo per i suoi risultati ma perché è stata la prima squadra italiana a giocare contro una squadra degli Stati Uniti dell'NBA, i Seattle Supersonics nel 1984 in suolo italiano, è sempre la prima squadra italiana a giocare una partita contro una squadra di NBA nel 2003 negli Stati Uniti. Ed è stata anche la squadra da cui nel 2006 è partito alla conquista dell'NBA come prima scelta il mago Andrea Bargnani. Non c'è molto da aggiungere sul legame tra Treviso e la pallacanestro di Oltreoceano che dal 6 settembre al 6 ottobre sbarcherà con una mostra digitale al Palazzo della Camera di Commercio a ingresso gratuito. Ad accogliere i visitatori in Piazza Borsa un pallone di 5 metri. Alla presentazione anche uno che quel 29 agosto 1984 al Palaverde contro i Seattle Supersonics c'era, Paolo Pressacco. Per tre quarti di partita diciamo che ci hanno un po' lasciato giocare, quindi siamo stati abbastanza vicino a loro. Poi nell'ultimo quarto ci hanno fatto vedere cos'è veramente l'NBA. Basket americano che si fa estetica, non a caso ha influenzato mode, gusti, stili di vita. Questo è un anno straordinario per lo sport e avere questa mostra proprio nell'anno in cui il nostro basket torna in Serie A credo che sia fantastico, che possa avvicinare i giovani a quella che è stata la storia. Sì, sarà l'ennesimo passo per dare continuità a quell'avvicinamento alla grande mostra di ottobre che vedrà protagonista il Kunst di Vienna proprio qui nella nostra città.